Rang Rango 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 Gasdo Ospite Gasdo Ospite Gasdo Ospite Gasdo Ospite Dubla Doppio Dubla Doppio Dubla Doppio Dubla Doppio Zuflet Anima Zuflet Anima Zuflet Hanima Zuflet Hanima Desen animat Cartone animato Desen animat Cartone animato Desen animat Cartone animato Desen animat Cartone animato LUMUNARE CANDELA LUMUNARE CANDELA LUMUNARE CANDELA LUMUNARE CANDELA PUARTO OBJETTIVO PUARTO OBJETTIVO PUARTO OBJETTIVO PUARTO Obiettivo Prietanie Amicizia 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 Campo Campo Difusare Trasmissione Difusare Trasmissione Difusare Trasmissione Difusare Trasmissione Rang Rango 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 Gazdo Ospite Gazdo Ospite Dubla Doppio Dubla Doppio Zuflet Hanima Zuflet Anima Desen animat Cartone animato Desen animat Cartone animato Lumunare Candela Lumunare Candela Porto Porto Obiettivo Porto Obiettivo Prietenie Amicizia Prietenie Amicizia Campo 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 Diffusare Diffusare Trasmissione Diffusare Trasmissione Intelligent Intelligente Intelligent Intelligente Intelligente Lord Signore Lord Signore Lord Signore Lord Signore Soldat Soldato Soldat Soldato Soldat Soldat Soldato Soldato Spazio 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 Aries A pas armato esercito armato esercito armato esercito armato esercito adolescente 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 insetto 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 Insetto. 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 Hoz. Ladro. Hoz. Ladro. Hoz. Ladro. Hoz. Ladro. Surprinder. Sorpresa. Surprinder. Sorpresa. Surprinder. Sorpresa. Surprinder. Sorpresa. Intelligent. Intelligente. Intelligent. Intelligente. Lord. Signore. Lord. Signore. Soldat. Soldato. Soldat. Soldato. Spazio. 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 Adolescent. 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 Insetto. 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 Hozz Ladro Hozz Ladro Surprinder Sorpresa Surprinder Sorpresa Insulo Isola Insulo Isola Insulo Isola Insulo Isola Misipr Sabbia Misipr Sabbia Misipr Sabbia Sabbia Choke Battere Choke Battere Choke Battere Choke Battere Strolucire Splendere Strolucire Splendere Strolucire Splendere Creer Cervello Creer Cervello Creer Cervello Creer Cervello Ziar Giornale Ziar Giornale Ziar Giornale Ziar Giornale Ciozzo Nebbia Ciozzo Nebbia Ciozzo Nebbia Ciozzo Nebbia Munte Munte Montagna Montagna Munte Montagna Munte Montagna unger angelo voce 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 insulo isola insulo isola misip sabbia misip sabbia cioc battere cioc battere strolucire splendere strolucire splendere creer cervello creer cervello ziar giornale giornale ciocco nebbia ciocco nebbia munte munte muntanya munte muntanya muntanya înger hangelo înger hangelo Voce Deserto D'al Collina D'al Collina D'al Collina D'al Collina Inferno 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 Ciappo Cipolla Ciappo Cipolla Ciappo Cipolla Ciappo Cipolla Portofel Portafoglio Portofel Portafoglio Portofel Portafoglio Portofel Portafoglio Nunto Nozze Nunto Nozze Nunto Nozze Nunto Nozze Fier Fier Ferro Fier Ferro Fier Ferro Fier Ferro Arde Bruciare Arde Bruciare Arde Bruciare Arde Bruciare Asemănător Simile Asemănător Simile Asemănător Simile Asemănător Simile Borcan Vaso Borcan Vaso Borcan Vaso Borcan Vaso Desert Deserto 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 Dal Collina Dal Collina Iaz Inferno Iaz Inferno Ciappo Cipolla Ciappo Cipolla Portofel Portafoglio Portofel Portafoglio Nunto Nozze Nunto Nozze Fier Ferro Fier Ferro Arde Bruciare Arde Bruciare Asemănător Simile Asemănător Simile Borcan Vaso Borcan Vaso Castel Castello Castel Castello Castel Castello Castel Castello Minuscolo Medicament Droga Medicament Droga Medicament Droga Medicament Droga Avventura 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 Noroi Fango Noroi Fango Noroi Fango Noroi Fango Pericol Pericolo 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 Binecuvânta Benedire Binecuvânta Benedire Binecuvânta Benedire Binecuvânta Benedire Varzò Cavolo Varzò Cavolo Varzò Varzò Cavolo Continua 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 Bogatia Ricchezza Bogatia Ricchezza Bogatia Ricchezza Bogatia Ricchezza Castel Castello Castel Castello Minuscoli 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 Minuscolo Medicament Droga Medicament Droga Avventura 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 Noroi Fango Fango Pericol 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 Binecuvânta Benedire Benedire Binecuvânta Benedire Varsò Cavolo Varsò Cavolo Continua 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 Bogatia Ricchezza Bogatia Ricchezza Proteggia Proteggere Proteggia Proteggere Proteggia Proteggere Proteggià. Proteggere. Vedere. Vista. Vedere. Vista. Vedere. Vista. Vista. Gunoi. Spezzatura. Gunoi. Spezzatura. Gunoi. Spezzatura. Gunoi. Spezzatura. Traseu. Itinerario. Traseu. Itinerario. Traseu. Itinerario. Itinerario. Modell. Modello. Modell. Modello. Modell. Modello. Modell. Modello. Riparazio. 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 tesoro tesoro Marco Marco Pillula Pillula Proteggere Proteggia Proteggere Vedere Vista Vedere Vista Gunoi Spezzatura Gunoi Spezzatura Traseu Itinerario Traseu Itinerario Modell Modello Modell Modell Modello Riparazione Riparazione Comoro Tesoro Comoro Tesoro Marco Marchio Marco Marco Marchio Pillulo Pillola Pillula Pillola Musca Mordere Mordere Musca Mordere Pressa Stampa Pressa Stampa Pressa Stampa Fura Rubare Fura Rubare Fura Fura Rubare Farmec Farmec Fașino Fașino Farmec Fașino Farmec Fașino Farmec Descopere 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 Scopere descoperi, scoprire, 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 puoi te, forse, puoi te, forse, puoi te, forse, Absolvent, Diplomato, Dusch, Doccia, Dusch, Doccia, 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 Dusch, doccia, palazzo, qui, chiodo, qui, chiodo. Chiodo, cui, chiodo, foino, farina, foino, farina, pressa, stampa, pressa, stampa. Fura, rubare, fura, rubare, farmec, fascino, farmec, fascino. Descopere, scoprire, scoprire, scoprire. Può te, forse, può te, forse. Absolvent, diplomato, absolvent, diplomato. Dusch, doccia, dusch, doccia. Palazzo, palazzo, qui, chiodo, qui, chiodo. Foino, farina, foino, farina. Cer, paradiso. Cer, paradiso. Cer, paradiso. Cer, paradiso. Villaggio, sat, villaggio. Sat, villaggio. Sat, villaggio. Sat, villaggio. Fare, sfida. Tong, taco. Tong, taco. Tong, taco. Tong, taco. Talie. Vita. Talie. Vita. Talie. Vita. Bisuteri. Gioielli. Bisuteri. Gioielli. Bisuteri. Gioielli. Armo. Arma. Armo. Arma. armo ombra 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 conduce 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 strump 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 cer paradiso cer paradiso sat villaggio sat villaggio provocare sfida provocare sfida tong taco tong taco talie vita talie vita bijuterii gioielli bijuterii gioielli armo arma arma armo arma ombra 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 conduce condurre conduce condurre strump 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 NEMICO LIMBO CASKAT SBADILJ COSKAT SBADILJ COSKAT SBADILJ COSKAT SBADILJ KUPTOR FORNO KUPTOR FORNO KUPTOR FORNO Manelka Manelka Conversatie Chiacchierare Ghici Indovina Ghici Indovina Ghici Indovina Drogo Caro Drogo Impostato Estabilit Impostato Fir Filo Fir Filo Fir Filo Dusman Nemico Dusman Nemico Limbo Limbo Lingua Lingua Kaskat Zbadiljo Kaskat Zbadiljo Kuptor Forno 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 Manelka Manica Manelka Manica Conversatie Chiacci Chiacciare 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 Tir. Filo. Filo. Climat. Clima. Climat. Clima. Climat. Clima. Climat. Clima. Efort. Sforzo. Efort. Sforzo. Efort. Sforzo. Efort. Sforzo. Cellula. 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 ZURDESI ALBA RELAZIE RELAZIONE RELAZIE RELAZIONE RELAZIE RELAZIONE RELAZIE RELAZIONE ANNUNZA ANNUNCIARE ANNUNZA ANNUNCIARE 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 LIBER SCIOLTO LIBER SCIOLTO LIBER SCIOLTO LIBER SCIOLTO UNDEVÀ DA QUALCHE PARTE UNDEVÀ DA QUALCHE PARTE UNDEVÀ DA QUALCHE PARTE UNDEVÀ DA QUALCHE PARTE EVITÀ EVITARE EVITار EVITÀ EVITÀ EVITA EVITARE EVITÀ EVITARE EVITARE MARTIE Marzo. Martie. Marzo. Martie. Marzo. Martie. Marzo. Klimat. Clima. Klimat. Klima. Efort. Sforzo. Efort. Sforzo. Celula. Cellula. Celula. Cellula. Zurdezi. Alba. Zurdezi. Alba. Relatie. Relazione. Relatie. Relazione. Anunța. Annunciare. Annunza. Annunciare. Liber. Sciolto. Liber. Sciolto. Undeva. Da qualche parte. Undeva. Da qualche parte. Evita. Evitare. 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 Martie. Marzo. Martie. Marzo. Blano. Belliccia. Blano. Belliccia. Blano. Belliccia. Narodator. Ansioso. Narodator. Ansioso. Narodator. Ansioso. Fisico. Fisico. Real. Effettivo. Real. Effettivo. Real. Effettivo. Real. Efectivo Curios Curioso Curios Curioso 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 Aștepta Aspettarsi Aștepta Aspettarsi Aștepta Aspettarsi Așteptar Aspettarsi Sol Suolo Sol Suolo Sol Suolo Suolo Capitol Capitolo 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 In Schim Anziché In Schim Anziché In Schim Anziché In Schim Anziché A sublinia Evidenziare A sublinia Evidenziare A sublinia Evidenziare A sublinia Pelliccia Plano Pelliccia Neurobdator Ansioso Neurobdator Ansioso Fisico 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 Real Efettivo Real Efettivo Curios Curios Curioso Curios Curioso Ashteptà Aspettarsi Ashteptà Aspettarsi Sol Suolo Sol Suolo Capitol Capitolo Capitol Capitolo In Schim Anziché In Schim Anziché A sublinia Evidenziare A sublinia Evidenziare Laudo Lode Laudo Lode Laudo Lode Comunica Comunicare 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 Silenzio. Taccere. Silenzio. Pink. Po. Pink. Po. Pink. Po. Topi. Fusione. Topi. Fusione. Topi. Fusione. Topi. Fusione. Premio. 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 Sord, sordro, sordro, sordro. Sord, sordro, sordro, rivisto, rivista, rivisto, rivista. Asculta, obbedire, grautate, peso, grautate, peso. Lode, lode, comunica, comunicare, comunicare, taccere, silenzio, taccere. Silenzio, pink, po, pink, po, topi, fusione, topi, fusione. Premio, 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 sordro, sordro. Revisto, rivista, rivisto, rivista. Asculta, obbedire, asculta, obbedire. Grautate, peso, grautate, peso. Salario, stipendio. Salario, stipendio. Salario, stipendio. Salario, stipendio. locanda medium Reparare Fissare Reparare Fissare Ordonat Ordinato Ordonat Ordinato Temperatura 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 Vecchi antico, vecchio, antico, vecchio, antico, mal, riva, mal, riva, mal, riva, mal, riva. politicos, gentile, politicos, gentile, politicos, gentile, cu voce tare, a voce alta. salario, stipendio, stipendio, locanda, locanda, medium, medio, medio, repara, fissare, repara, fissare, ordonat, ordinato, ordinat, ordinato, temperatura, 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 vecchio, antico, vecchio, antico, mal, riva, mal, riva. politicos, gentile, politicos, gentile, cu voce tare, a voce alta. politicos, gentile, già, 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 già rotolo urmò seguire urmò seguire urmò seguire onorezzìhme altezza onorezzìhme altezza onorezzìhme altezza in alzime, altezza, probo, campione, probo, campione, probo, campione, giudecator, giudice, giudecator, giudice, plictisitor, noioso, plictisitor, noioso, aurca, scalata, aurca. Scalata Aurca Scalata Aurca Scalata Excelente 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 Datorie debito datorie debito datorie debito datorie debito deja già deja già rulò rotolo rulò rotolo urmo seguire urmo seguire onalzime altezza onalzime altezza probo campione probo campione giudicator giudice giudicator giudice plictisitor noioso plictisitor noioso aurca scalata scalata aurca scalata excelent eccellente excelent eccellente datorie debito datorie debito in media in media media in media media in media media in media media diapositiv diapositiva Diapositiva Ac Ago Ac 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 Ago Unainte Avanti Unainte Avanti Unainte Avanti Unainte Avanti Elef Allievo Elef Allievo Elef Allievo Elef Allievo Templar Salegname Templar Salegname Templar Salegname Templar Salegname Capsuna Fragola Capsuna Fragola Capsuna Fragola Capsuna Fragola Minte Mente Minte Mente Minte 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 Mente Fri Capsuna Fri O Fie O Luna Lana Luna Lana Luna Lana Luna Lana Inmedia Media Inmedia Media Diapositive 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 Ac Ago Ac Ago Inainte Avanti Inainte Avanti Elef Allievo Elef Allievo Templar Falegname Templar Falegname Capsuno Fragola Capsuno Fragola Minte Mente Minte Mente Fie O Fie O Luna Lana Luna Lana D'accordo Essere D'accordo D'accordo Essere D'accordo D'accordo Essere D'accordo D'accordo Essere D'accordo Prost Stupido Prost Stupido Prost Stupido Drept Dritto Drept Dritto Drept Dritto Drept Dritto Stunco Rocce Stunco Roche Stunco Roche Stunco Roche Accept Accettare Accept Accettare Accept Accettare Accept Accettare Traversa Attraversare Traversa Attraversare Traversa Attraversare Traversa Attraversare Toaggio. Conchiglia. Arunca. Gettare. Arunca. Gettare. Arunca. Gettare. Arunca. gettare libertà la libertà la libertà crescere Crescere. D'accordo. Essere d'accordo. Prost. Stupido. Stupido. Drept. Dritto. Drept. Dritto. Stunco. Roccia. Stunco. Roccia. Accept. Accettare. Accept. Accettare. Traversa. Attraversare. Traversare. Attraversare. Attraversare. Toazzo. Conchiglia. Toazzo. Conchiglia. Arunca. Gettare. Arunca. Gettare. Libertate. La libertà. Libertate. La libertà. Crește. Crește. Creștere. Creștere. Sămânță. Seme. Sămânță. Seme. Sămânță. Seme. Sămânță. Seme. nessuna mai ales particolarmente Particolarmente. Arco. Exemplu. Esempio. Dori. Decenario. Dori. Decenario. Dori. Decenario. Dori. Decenario. Poli. Polo. Poli. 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 tosse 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 bucato pezzo bucato pezzo bucato pezzo templu tempio templu tempio templu tempio templu tempio somunso seme somunso seme niciunul nessuna niciunul nessuna mai ales particolarmente maiales particolarmente arco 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 lo esemp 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 e e rb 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 Desiderio. Pol. Polo. Pol. Polo. Tosse. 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 Bucato. Pezzo. Bucato. Pezzo. Templu. Tempio. Templu. Tempio. Mult. Lotto. Mult. Lotto. Mult. Lotto. Mesteca. Masticare. Mesteca. Masticare. Mesteca. Masticare. Mesteca. Masticare. Fundal. Sfondo. Fundal. Sfondo. Fundal. Sfondo. Fundal. Climico. Clinica. Stomac. Stomaco. Stomac. Stomac. Stomaco. Stomac. Stomaco. Relaxa. Rilassare. Relaxa. Rilassare. Relaxa. Rilassare. Ritorno. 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 Întoarcere. Ritorno. Întoarcere. Ritorno. Practica. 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 Giurnal. Diario. Giurnal Diario Giurnal Diario Giurnal Diario Allarma Allarme Allarma Mult lotto masticare fundal clinico clinico stomaco relaxa rilasare rilasare ritorno intuarcere ritorno practico practica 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 jurnal diario allarme allarme or ceco or ceco or ceco proposizia condanna frase proposizia condanna frase proposizia condanna frase proposizia vaso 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 privi 북 back la solitario inizio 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 onde dove onde onde dove onde dove fromos simpatico fromos simpatico fromos simpatico fromos simpatico simpatico cald caldo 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 quando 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 orb, cieco, orb, cieco proposizie, condanna, frase, proposizie, condanna, frase vaso, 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 vaso truc, trucco, trucco singuratic, solitario incepe, inizio incepe, inizio unde, dove unde, dove frumos simpatico frumos simpatico cald caldo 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 sentimento sensazione sentiment sensazione sentiment sensazione sentiment sensazione La. A. La. A. La. A. La. A. Fericit. Contento. Fericit. Contento. Bogat. Ricco. Rosso. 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 Sentire. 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 Lavoro. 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 Obicei. Abitudine. Obicei. Abitudine. Obicei. Obicei. Abitudine. Calificare. Abilità. Calificare. Abilità. Calificare. Abilità. Calificare. Abilità. Uniforme. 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 Sentiment. Sentiment. Sensazione. Sentiment. Sensazione. La. A. La. A. Me. Fericit. Contento. Fericit. Contento. Bogat. Ricco. Bogat. Ricco. Rosso. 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 Sensi. Sentire. Sensi. Sentire. Munco. Lavoro. Munco. Lavoro. Obicei. Abitudine. Obicei. Abitudine. Calificare. Abilità. Calificare. Abilità. Uniforme. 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 Unghi. Angolo. Unghi. Angolo. Unghi. Angolo. Unghi. Angolo. Vicino. Vicino. Vicino di casa. Vicino. Vicino di casa. Vicino. Vicino di casa. Vicino. Salato. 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 zrat salato concentra messa a fuoco concentra messa a fuoco concentra messa a fuoco concentra livello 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 non mai non mai non mai Superfice Crudo Historia Plisto Elenco Plisto Elenco Plisto Elenco Plisto Elenco Ungh Angolo Ungh Angolo Vecin Vicino di casa Vecin Vicino di casa Zerat Salato Zerat Salato Concentra Messa a fuoco Concentra Messa a fuoco Nivel Livello Nivel Livello Nu Mai Nu Mai Suprafață Suprafață Superfice Suprafață Superfice Brut Crudo Brut Crudo Historia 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 Di base SARBATOGI CELEBRARE A SE PREZENTA FRECVENT ASISTERE A se presenta, frequenta assistere. Necessar. Necessario. Necessar. Necessario. Necessar. Necessario. Necessar. Necessario. Qu'exceptia. Trane. Qu'exceptia. Trane. Qu'exceptia. Trane. Qu'exceptia. Trane. Un. Entro. Un. Entro. Un. Entro. Un. Entro Collegio Università Kollegio Università Collegio Università Collegio Università Cugreu Quasi Cugreu Quasi Cugreu Quasi Cu greu Quasi Scadea Diminuire Scadea Diminuire Scadea Diminuire Scadea Diminuire Obtine Raggiungere Obtine Raggiungere Obtine Raggiungere Obtine Raggiungere De bază Di baze De bază Di baze Sărbători Celebrare Sărbători Celebrare A se prezenta Frecventă Asistere A se prezenta Frecventă Asistere Necesar Necesario Necesar Necesario Cu exceptia Traine Cu exceptia Traine În În Într-o În Într-o Colegiu Universita Colegiu Universita Cu greu Quazi Cu greu Quazi Scădea Scădea Diminuire Scădea Diminuire Obține Raggiungere Obține Raggiungere Tecnologie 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 Pia Piegare Pia Piegare Pia Piegare Pia Piegare. Due volte. Ancora. Ancora. Forma. Departamento. DIPARTIMENTO INSTARE CAPACE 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 INSTARE CAPACE INFORMÀ FAR SAPERE INFORMÀ FAR SAPERE INFORMÀ FAR SAPERE INFORMÀ FAR SAPERE ASTFELDE COME ASTFELDE COME ASTFELDE COME ASTFELDE COME SPOLOTORIA LAVANDERIA SPOLOTORIA LAVANDERIA Spolotoria Lavanderia Spolotoria Lavanderia Tecnologia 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 Pia Piegare Pia Piegare De doori Due volte De doori Due volte Ancora Ancora Forma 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 Departamento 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 In stare Capace In stare Capace Informa Far sapere Informa Far sapere Astfelde Come Asfelde Come Spolotoria Lavanderia Spolotoria Lavanderia Clotorie Viaggio Clotorie Viaggio Clotorie Viaggio Clotorie Viaggio Adormito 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 addormit, addormentato, logico, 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 medio inconsurator, ambiente, cadobice, solito, cadobice, solito, cadobice, solito, cadobice, solito, regolat, regolare, regolat, regolare, regolat, regolare, sarcina, compito, sarcina, compito, sarcina, Compito VARCH AT VARIO VARCH AT VARIO VARCH AT VARIO VARCH AT VARIO Realizza Rendersi conto Realizza Rendersi conto Realizza Rendersi conto Realizza Rendersi conto Possibil Possibile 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 Clotorie Viaggio Clotorie Viaggio ADDORMIT ADDORMENTATO ADDORMIT ADDORMENTATO LOGIC LOGICO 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 MEDIO INCONSURATOR AMBIENTE MEDIO INCONSURATOR AMBIENTE CA DE OBICEI CA DE OBICEI SOLITO CA DE OBICEI SOLITO REGULAT REGULARE REGULAT REGULARE SORCINA COMPITO SORCINA COMPITO VARCHAT VARIO VARCHAT VARIO REALIZAR RENDERSI CONTO REALIZAR RENDERSI CONTO POSSIBIL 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 ESSÕU TEMA S.T.E.M.A. S.T.E.M.A. A.T.E.M.A. A.T.I.M.A. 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 milione chiare? chiare? mirare? meravigliarsi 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 universitate senza soffrire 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 falso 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 ciudat strano ciudat strano ciudat strano ciudat strano seo tema seo tema activ activo activo milione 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 chiare? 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 mirare mirare meravigliarsi mirare meravigliarsi universitate università universitate università foro senza foro senza soffrire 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 falso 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 ciudat strano ciudat strano inaktiv inattivo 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 destulde abbastanza destulde abbastanza destulde abbastanza destulde abbastanza educa, educare, educa, educare, educa, educare, anomit, certo, anomit, certo, anomit, certo, struttura, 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 esaminare, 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 esaminare gross dispessore gross dispessore gross dispessore gross dispessore printre tra printre tra printre tra printre tra ampromutà prestare ampromutà prestare ampromutà prestare ampromutà prestare certo litigare certo litigare certo litigare certo litigare inattivo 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 educare educare educa educare anumit certo anumit certo struttura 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 esaminare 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 gross dispessore gross dispessore printre tra printre tra ampromuta prestare ampromuta prestare certo litigare certo litigare materie importa materie importa materie importa materie importa naviga vela naviga vela naviga vela naviga vela destule abbastanza destule abbastanza destule abbastanza destule abbastanza dezvoltare sviluppare dezvoltare sviluppare dezvoltare sviluppare dezvoltare sviluppare lupto, battaglia, lupto, battaglia, lupto, battaglia, lupto, battaglia. Unione. Unione. Recupera. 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 Recuperare. A fierbe. Bollire. A fierbe. A fierbe. Bollire. A fierbe. Bollire. Campania. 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 Insemna. Significare. Insemna. Significare. Insemna. Significare. Materie. Importa. Materie. Importa. Navigà Vela Navigà Vela Destule Abbastanza Destule Abbastanza Desvoltà Sviluppare Desvoltà Sviluppare Lupto Battaglia Lupto Battaglia Unione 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 Recuperare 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 Affierbe Bollire Affierbe Bollire Campania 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 Insemna Significare Insemna Significare Nimen Nessuno Nimen Nessuno Nimen Nessuno Nimen Nessuno Bukluc Guaia Bukluc Guaia Bukluc Guaia Nebun Patso Nebun Patso Nebun Nebun Patso Nebun Pazzo Cedere brusca Far cadere Cedere brusca Far cadere Cedere brusca Far cadere Cedere brusca Far cadere Elementar Elementare Elementar Elementare elementare curte tribunale curte tribunale curte tribunale curte tribunale tranit male tranit male tranit male tranit male in spate dietro a in spate dietro a in spate dietro a in spate dietro a adăuga insăriși adăuga insăriși adăuga insăriși adăuga insăriși de mai sus sopra de mai sus sopra de mai sus sopra de mai sus sopra nimeni nimeni nessuno nimeni nessuno bucluc guaiu bucluc guaiu nebun pazzo nebun pazzo cadere brusca far cadere cadere brusca far cadere elementar elementare elementar elementare curte tribunale curte tribunale trănit male trănit male in spate dietro a in spate dietro a adăuga insăriși adăuga insăriși de mai sus sopra de mai sus sopra afoacer attivită commerciale afoacer attivită commerciale afoacer attivită commerciale afoacer attivită commerciale applica applicare proprietate proprietătă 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 proprietà orgoglioso orgoglioso infrungere la sconfitta impromuta impromuta speria spaventare speria spaventare speria spaventare speria spaventare natura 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 effetto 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 cultura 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 attività commerciale attività commerciale applica applicare applica applicare proprietate proprietà proprietate proprietà mândru orgoglioso mândru orgoglioso infrungere la sconfitta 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 spaventare speria spaventare natura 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 Effect Effetto Effect Effetto Cultura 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 Crime Crimine Crime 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 Criminal Militar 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 Aparra Aparire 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 Valore Raspons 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 Diferit Diverso Diferit Diverso Diferit Diverso Diferit Diverso Încredere Fiducia Încredere Fiducia Încredere Fiducia Credere Fiducia Regione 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 Ciotatan Cittadino Ciotatan Cittadino Ciotatan Cittadino Ciotatan Cittadino Crimo Crimine Crimo Crimine Militar Militare Militar Militare Appare Apparire Appare Aparire Valoare Valore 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 Răspuns Răspundere Răspuns Răspundere Conectați Conegare Conectați Conegare Diferit Diferit Diversul Diferit Diferit Diversul Încredere Fiducia Încredere Fiducia Regione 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 Ciotatan Cittadino Ciotatan Cittadino Sfert Trimestre Sfert Trimestre Sfert Trimestre Sfert Trimestre Vinovat Colpevole Vinovat Colpevole Vinovat Colpevole Vinovat Colpevole Mai mulzi Parecchi Mai mulzi Parecchi Mai mulzi Parecchi Mai mulzi Parecchi Fat Fatto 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 Durere Dolore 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 Match Match Incontro Match Incontro Match Incontro Incontro Exercizio Esercizio Eksercizio Esercizio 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 Grum. Grano. Grum. Grano. Grum. Grano. Grum. Grano. Ordine. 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 Immagina. Immaginare. Immagina. Immaginare. Immagina. Immaginare. Sfert. Trimestre. Sfert. Trimestre. Vinovat. Colpevole. Vinovat. Colpevole. Mai mulzi. Parecchi. Mai mulzi. Parecchi. Fatto. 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 Durere. Dolore. Durere. Dolore. Match. Incontro. Match. Incontro. Esercizio. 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 Gru. Grano. Gru. Grano. Ordin. Ordine. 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 Immagina. Immaginare. Immagina. Immaginare. Coraggio Principal Nunca Errore Onora Onore Onora Onora Onore Onora Onore Onore Corretta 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 Societate Società Societate Società Societate Società Societate Sclav Schiavo Sclav Schiavo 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 Maniglia Coraggio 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 Principal Princip Principal Principale Principale Nuca Noce Nuca Noce Errore. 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 Onora. Onore. Onora. Onore. Correct. Corretta. Correct. Corretta. Societate. Società. Societate. Società. Equilibrio. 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 Sclav. Schiavo. Sclav. Schiavo. Mâner. Maniglia. Mâner. Maniglia. Prof. Polvere. Prof. Polvere. Prof. Polvere. Prof. Polvere. Bleu marine. Marina militare. Bleu marine. Marina militare. Bleu marine. Marina militare. Bleu marine. Marina militare Partire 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 Caracter Personaggio Caracter Personaggio Caracter Personaggio Caracter Personaggio Nazione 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 Guida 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 Guide Guida Guide Guida Terren Posto Terren Posto Terren Posto Terren Posto Articol Articolo Articol Articolo Articol Articolo Articol Articolo Duzino Dozzina Instrument Proff Polvere Bleu marine Marina militare Bleu marine Marina militare Părăsi Partire Părăsi Partire Caracter Personagio Caracter Personagio Națiune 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 Ghida Guida Guida Teren Posto Teren Posto Articol Articolo Articol Articolo Duzino Dozzina Duzino Dozzina Instrument Strumento Instrument Strumento Membru Compagno Membru Compagno Membru Compagno Membru Compagno Miscere Movimento Miscere Movimento Miscere Movimento Miscere Movimento Difficile Dificile Difficile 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 Dificile Dificile speriat imporita imposta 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 imposit imposta buolo malattia buolo malattia buolo malattia buolo malattia eschua fallire eschua fallire eschua fallire eschua fallire mobila mobilia mobila mobilia mobila mobilia mobilia mozima folla mozima folla mozima folla mozima folla radicino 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 radice radicino radice radice Membru Compagno Membru Compagno Mischare Movimento Mischare Movimento Difficile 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 Speriat Impaurito Speriat Impaurito Imposito Imposta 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 Buola Malattia Buola Malattia Eschua Fallire Eschua Fallire Mobila Mobilia Mobila Mobilia Multimea Folla Multimea Folla Radicino Radice Radicino Radice Revisire Revisione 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 Lênes Figrò Leneș, pigro, pariu, scommessa, a facere. Affare, afacere, afare, afacere, afare. Risultat, risultato, risultat, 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 risultato. Grosso, orrore. Grosso, orrore. Grosso, orrore. Grosso, orrore. Marco, marca, marco, marca, marco, marca. Ambalas, pacco, ambalas, pacco, ambalas, pacco. Ambalas, pacco, ualo, pentola, ualo, pentola, ualo, pentola. Iertà, perdonare. Iertà, perdonare. Iertà, perdonare. Iertà, perdonare. Revisuire, revisione. Revisuire, revisione. Leneș, pigro. Leneș, pigro. Pariu, scommessa. Pariu, scommessa. Affacere, affare. Affacere, affare. Resultat, risultato. Resultat, risultato. Grosso, orrore. Grosso, orrore. Marco, marca, marco, marca. Ambalas, pacco, ambalas, pacco. Guolo, pentola. Guolo, pentola. Iertà, perdonare. Iertà, perdonare. Motiv, ragionare. Motiv, ragionare. Motiv, ragionare. Motiv, ragionare. Concurs, concorso. Concurs, concorso. Concurs, concorso. Concurs, concorso. Chino, rotaia. Chino, rotaia. Chino, rotaia. Chino, rotaia. Commerz, commercio. Commerz, commercio. Commerz, commercio. Commerz, commercio. Da asemena. Hanke. Da asemena. Hanke. Da asemena. Hanke. Hanke. o travo, veleno, o travo, veleno. o travo, veleno, scavare, termine, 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 termine. termine, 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 singur, singolo, singur, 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 anulare, annulla, anulare, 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 motiv, ragionare, motiv, ragionare, concurs, concorso, concurs, concorso, scino, rotaia, scino, rotaia, commerz, commercio, commerz, commercio, da asemena, anche, da asemena, anche, o travo, veleno, o travo, veleno, sava, scavare, sava, scavare, termine, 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 singur, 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 Anulare, annulla, annulare, annulla. Gigant, gigante, gigant, gigante, gigante, gigante. Grammatico, grammatica. Grammatica. Harnik. Diligente. Harnik. Diligente. Harnik. Diligente. Harnik. Diligente. Strigot. Grido. Strigot. Grido. Strigot. Grido. Strigot. Grido. Calitate. Grado. Calitate. Grado. Calitate. Grado. Calitate. Grado. Vitor. Futuro. Vitor. Futuro. Vitor. Futuro. Vitor. Futuro. Prin. Attraverso. Prin. Attraverso. Prin. Attraverso. Ecolo. Secolo. Secolo. Aerosi. Avere successo. AVERE SUCCESSO PUTERE ENERGIA PUTERE ENERGIA PUTERE ENERGIA GIGANT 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 GRAMMATICA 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 HARNIC DILIGENTE HARNIC DILIGENTE STRIGOT GRIDO STRIGOT GRIDO CALITATE GRADO CALITATE GRADO VITOR FUTURO VITOR FUTURO PRIN ATTRAVERSO PRIN ATTRAVERSO SECOL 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 AVERE SUCCESSO AVERE SUCCESSO AVERE SUCCESSO AVERE SUCCESSO PUTERE ENERGIA PUTERE ENERGIA OASFETE OASFETE OSPITE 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 TRAGE SPARARE TRAGE SPARARE TRAGE SPARARE TRAGE SPARARE PLANETO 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 Planeta, pianeta, sapone, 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 sapone. Aderà, aderire, aderà, aderire, aderà, aderire, fue, foglio. Foglio Obosit Stanco Obosit Stanco Obosit Stanco Obosit Stanco Quim Nido Quim Nido Quim Nido Quim Nido Promissione Promettere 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 Ospite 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 Larg Ampio Larg Ampio Trage Sparare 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 Planeta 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 Sapone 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 Adera Aderire Adera Aderire Sparare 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 Promettere. Tuono. Capitano. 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 Senso. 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 Compagna. Azienda. Compagna. Azienda Compania Azienda Compania Azienda Prezzo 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 Intarziere Ritardo Intarziere Ritardo Intarziere Ritardo Intarziere Ritardo Elimina Rimuovere Elimina Rimuovere Elimina Rimuovere Elimina Rimuovere Pecante. Speziato. Furtuono. Tempesta. Furtun'ò Tempesta Furtun'ò Tempesta Furtun'ò Tempesta Tresì Svegliare Tresì Svegliare. Trezi. Svegliare. Trezi. Svegliare. Tunet. Tuono. Tunet. Tuono. Capitan. Capitano. Capitan. Capitano. Sens. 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 Compania. Azienda. Compania. Azienda. Prez. Prezzo. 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 Intarziere. Retardo. Intarziere. Retardo. Elimina. Rimuovere. Rimuovere. Piccant. Speziato. Piccant. Speziato. Furtuno. Tempesta. Tempesta. Furtuno. Tempesta. Tresi. Svegliare. Tresi. Svegliare. pected. Sala. Tresi. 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 Zviii. Tresi. Oportunità Adevorat Vero? Adevorat Vero? Adevorat Vero? Adevorat Vero? Timid Timido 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 Timid Timido Timid Timido Caldura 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 Legge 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 Repetare Cel mai bun Migliore Cel mai bun Interesse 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 Bloc Bloccare Bloc Bloccare Bloc Bloccare Bloc Bloccare Hall Sala Hall Sala Chance Opportunità Chance Opportunità Adevorat Vero Adevorat Vero Timid Timido Timid Timido Caldura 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 Buon, migliore, interesse, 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 bloc, bloccare, bloc, bloccare, attacco, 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 attacco. Attacco, attacco, allualegatura, contatto, allualegatura, contatto, allualegatura, contatto. Conversazione, conversazione, conversazione. Conversazione Tineret Gioventù Tineret Gioventù Tineret Gioventù Tineret Gioventù Zona La zona Zona La zona Zona La zona Zona La zona Personale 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 Pe pe, sopra, pe, sopra, pe, sopra, avantage, vantaggio, avantage, vantaggio, avantage, vantaggio, avantage, vantaggio, quado, coda, quado, coda, quado, coda, gest, gesto, gest, gesto, gest, gest, gesto, gest, gesto, attacco, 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 allo allegatura, contatto, allo allegatura, contatto, conversazione, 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 tineret, gioventù, tineret, gioventù, zona, la zona, zona, personale, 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 pe, sopra, pe, sopra, avantage, vantaggio, avantage, vantaggio, quado, coda, quado, gesto, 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 morto, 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 Pierdere Loc de munca Lavoro Loc de munca Lavoro Loc de munca Lavoro Loc de munca Lavoro Resboi Guerra Resboi Guerra Resboi Guerra Resboi Guerra Asufla Soffio Asufla Soffio Asufla Soffio Asufla Sofio Salvati Salvare Salvati Salvare Salvati Salvare Salvati Salvare Salvare Carica Încarca Incarca Carica Decalage Di a rio Decalage Di a rio Decalage Di a rio Decalage DIVARIO MANIERO MANIERA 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 EXCITAT ECCITATO EXCITAT EXCITATO EXCITAT Eccitato. Eccitato. Morto. Morto. Pierdere. Perdere. Perdere. Lavoro. Lavoro. Război. Guerra. Război. Guerra. Asufla. Sofio. Asufla. Sofio. Salvați. Salvare. Salvați. Salvare. Încărca. Carica. Încărca. Carica. Decalage. Divario. Decalage. Divario. Maniera. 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 Excitat. Eccitato. Excitat. Excitat. Eccitato. Căștig. Guadână. Căștig. Guadână. Căștig. Guadână. Guadână. Masculin Egal Pari Egal Egal Pari Egal pari, sincer, onesto, sincer, onesto, sincer, onesto, sincer, onesto, sub, sotto, sub, sotto. Sub Sotto Hop Lupola Hop Lupola Hop Lupola Hop Lupola Andrei Fra Andrei Fra Andrei Fra Andrei Fra Panacand Finoa Panacand Finoa Panacand Finoa Panacand Finoa Cu Con Cu Con Cu Con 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 N-oficial Informale N-oficial Informate N-oficial Informate N-oficial Informale Câștig. Guadagno. Câștig. Guadagno. Masculin. Maschio. Masculin. Maschio. Egal. Pari. Egal. Pari. Sincer. Onesto. Sincer. Onesto. Sub. Sotto. Sub. Sotto. Hop. Lupolo. Hop. Lupolo. Undre. Fra. Undre. Fra. Panacand. Finoa. Panacand. Finoa. Cu. Con. Cu. Con. Năoficial. Informale. Non ufficiale. Informale. Lipso. Mancanza. Lipso. Mancanza. Lipso. Mancanza. Lipso. Mancanza. Undoialo. Dubbio. Undoialo. Dubbio. Undoialo. Dubbio. Datura. Dovere. Dovere. Creștere. Salire. Pescaro largo. Molto diffuso. Pescaro largo. Molto diffuso. Pescaro largo. Molto diffuso. Pescaro largo. Molto diffuso. Appregati. Preparare. Appregati. Preparare. Appregati. Preparare. Appregati. Preparare. Confortabile Confortabile In alta parte Altrove Prin urmare Perciau Suflare Respiro Suflare Respiro Suflare Respiro Suflare Respiro Lipso Mancanza Lipso Mancanza Endoialo Dubbio Endoialo Dubbio Datura Dovere Datura Dovere Crestere Salire Crestere Salire Pescaro largo Molto diffuso Pescaro largo Molto diffuso A pregati Preparare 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 Confortabile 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 in altra parte altrove in altra parte altrove prin urmare perciò prin urmare perciò suflare respiro suflare respiro impacheta avolgere impacheta arvolgere impacheta arvolgere impacheta arvolgere domeniu scopo domeniu scopo domeniu scopo domeniu scopo in timp c mentre intimpce mentre intimpce mentre intimpce mentre aridica aumentare aridica aumentare aridica aumentare aridica aumentare frontiera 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 consigni frontiera consigne TIND TENDRE INTRADEVOR INFATTI INTRADEVOR INFATTI INTRADEVOR INFATTI INTRADEVOR INFATTI A FUNCTIONA OPERARE A FUNCTIONA OPERARE A FUNCTIONA OPERARE A FUNCTIONA OPERARE PERSONALIZAT COSTUME PERSONALIZAT COSTUME PERSONALIZAT PERSONALIZAT COSTUME PERSONALIZAT COSTUME TRATA TRATARE TRATA TRATARE TRATA TRATARE TRATA TRATARE INPACHETA INPACHETA ARVOLGERE INPACHETA ARVOLGERE DOMENIUM SCOPO DOMENIUM SCOPO IN TIMP C MENTRE IN TIMP C MENTRE ARRIDICATION ARIDICA ARIDICA AUMENTARE FRONTIERĂ CONCINE FRONTIERĂ CONCINE TIND TENDRE TIND TENDRE INTRADEVOR INFATTI INTRADEVOR INFATTI A FUNCTIONA OPERARE A FUNCTIONA OPERARE PERSONALIZAT COSTUME PERSONALISAT COSTUME TRATA TRATARE TRATA TRATARE LEGUME ŞI FRUCKTE PRUDURRE LEGUME ŞI FRUCTE PRUDURRE LEGUME ŞI FRUCTE PRUDURRE LEGUME ŞI FRUCTE PRUDURRE CRUDO parente rudo parente cadru telaio deprimat depresso deprimat depresso deprimat depresso deprimat depresso mezza sveglio treza sveglio treza sveglio treza sveglio ingresso scopo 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 me politicos maleducato me politicos maleducato me politicos me politicos maleducato capac coperchio coperchio capac coperchio capac coperchio desamogit deluso desamogit deluso desamogit deluso desamogit deluso legume si fructe produrre legume si fructe produrre rudo parente rudo parente cadru telaio cadru telaio deprimat depresso treza sveglio treza sveglio entrare ingresso entrare ingresso scopo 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 ne politicos maleducato ne politicos maleducato capac coperchio capac coperchio desamogit deluso desamogit deluso caritate carità caritate carità caritate carità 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 car discussione impressionare impressionare moltiplicare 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 fixa allacciare fixa allacciare fixa allacciare Furnisa Fornire Piegare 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 Comunitate Caritate Caritate Carità Explica Spiegare Explica Spiegare Desbate Discussione Desbate Discussione Impressionare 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 Multiplica Multiplicare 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 Fixa alacciare fixa alacciare intreg totale intreg totale fornisa fornire fornisa fornire indoire piegare indoire piegare comunitate comunità comunitate comunità appartament piatto appartament piatto appartament piatto appartament piatto appartine Appartenere. Invaluare di valore. Creare. The she. Anche se. Deliberato. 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 Sembrare. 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 Confunda. Confuso. Confunda. Confuso. Confunda. Confuso. Nomi. Nominare. nomi, nominare, nomi, nominare, nomi, nominare ingropa, sepelire, apartament, piatto, apartament, piatto apartine, apartenere, apartine, apartenere in valoare de, di valore, in valoare de, di valore crea, creare, crea, creare desi, anche se, desi, anche se delibera, deliberato, delibera, deliberato parea, sembrare, parea, sembrare confunda, confuso, confunda, confuso nomi, nominare, nomi, nominare ingropa, sepelire ingropa, sepelire esperienza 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 plunge lamentarsi plunge lamentarsi plunge lamentarsi plunge lamentarsi lamentarsi pulno fino no fino termine fino pulno fino privinzo considerare bezzigascele bacchette bezzigascele express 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 esprimere express esprimere cutuate ca sebbene cutuate ca sebbene cutuate ca sebbene cutuate ca sebbene razzo vota razzo vota razzo vota razzo vota complicat complicato complicat complicato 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 Perna Cuscino Perna Cuscino Perna Cuscino Perna Cuscino Experienzo Esperienza Experienzo Esperienza Plunge Lamentarsi Plunge Lamentarsi Plunge Fino Plunge Fino Privinzo Considerare Privinzo Considerare Bezigascele Bacchette Bezigascele Bacchette Express Esprimere Express Esprimere Cutuateca Sebbene Cutuateca Sebbene Razzo Vota Razzo Vota Com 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 Scambio. Curgere. Flusso. Curgere. Flusso. Curgere. Flusso. Curgere. Flusso. Mai degraba. Piuttosto. Mai degraba. Piuttosto. Mai degraba. Piuttosto. Mai degraba. Piuttosto. Funzionar. Impiegato. Funzionar. Impiegato. Funzionar. Impiegato. Funzionar Impiegato Admite Ammettere Admite Ammettere Admite Ammettere Admite Ammettere Aczione Condividere Aczione Condividere Aczione Condividere Aczione Condividere Servi Servire Servi Servire Servi Servire Servi Servire În scela Inganare În scela Inganare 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 Concura Competere Concura Competere Concura Competere Concura Competere Dona Danno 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 Schimb valutar Scambio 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 Curgere Flusso Curgere Flusso Mai degraba Piuttosto Mai degraba Piuttosto Funzionar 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 Impiegato Admite Ammettere Admite Ammettere Aczione Condividere Aczione Condividere Servi Servire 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 Inganare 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 Concura Competere Concura Competere Dăuna Danno Dăuna Danno Dăuna Dăuna